Tutti i ragazzi sono... ecco l'inno. L'Italia, l'Italia sedesta, vedremo di cibo, sentita la presa, dove la vittoria e voglia la chioma che si ama. L'Italia, l'Italia sedesta, vedremo di cibo, sentita la presa, dove la vittoria e voglia la chioma che si ama. L'Italia, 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 l'Italia. applausi per l'esecuzione dell'inno nazionale da parte di questo coro composto da giovanissimi ragazzi delle scuole medie ora il coro tra poco sta scendendo dal banco di presidenza per sedersi negli spicchi laterali dell'emiciclo gli studenti ancora in piedi per l'applauso a questa esecuzione tra poco dunque il presidente Casellati aprirà questa seduta davvero